Penso positivo, il nuovo detersivo di Giovanotti vi offre... Non penso positivo perché sono vivo e perché sono vivo... Non niente nessun amore potrà fermarmi da ragionare, non niente nessun amore potrà fermare, fermare, fermare... Come on, come on, come on, come on! Io credo che a questo mondo esista solo una grande chiesa, che passa da Che Guevara e arriva fino a Madre Teresa, passando da Marco Mixer, attraverso Gandhi e San Patrignano, arriva da un prato in periferia che avanti non lo stesse in mancanio. Io penso un po' di tutto, perché sto vivo, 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 perché bec da proprio tum filosoof yo so come a grew up with my smart. Oh... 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 Ehh... Ehi, ehi! Ehi, ehi, ehi!